musica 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 e siamo giocati a la Champions brasiliano applausi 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 bravo mi torna scopo grande rapi Lallo, che ti ho detto? No, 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 no. Come ti ha fatto? Questa palla è tu? Va bene, va bene, va bene. Scusa, brava, esce, brava. Bravo. Come andiamo? Dai, scendi, dai, scendi. Bravo, bravo, così. Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! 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 Giriamo, giriamo! Ok, e testo. Sì! Vai! Dai! Oh! Allora via! Vai! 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 Dio! Vieni qua! Vieni qua! 1 1 2 3 3 2 3 6 6 6 7 8 8 5 6 6 7 8 8 8 9 10 9 10 12 12 14 14 15 15 15 16 15 15 15 16 16 19 19 19 vai, vai lui, vada, vada tu, bravo lui bravo Toto questo l'hai fatto tu 10 però troppo torna, torna, torna prestiamo il riposo, prestiamo il riposo No, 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 no. bravo bravo bravo, bravo bravo, bravo bravo, bravo altri 3 minuti, dai tutto dai tutto, bravo vai, vieni, vieni vieni, vieni, vieni ma, Luca, Luca e vale e vale e... Si! c'è la spinta di lega mannato laterale oh bravo perché tornate regà, tornate mettete bene, mettete bene uno, sopra Flavio state fermi, state fermi è giusto Flavio, hai fatto bene no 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 torna vai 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 ma quanto stiamo? uno sopra loro si dai oh oh è nostra l'ha toccata lui aspetta se loro sopra l'ho non devo riuscire a trovare uno uno dai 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 si si cazzo bravo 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 oh Flavio attacca bravo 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 attacca ancora attacca su palla bravo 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 Ma è il giusto. È il giusto. Sì! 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 È il giusto. È il giusto. Non c'è. Non c'è, non c'è. Non c'è. Uno. Quattro! dai regalo pressate dai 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 bravo gambo gambo e la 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 la